Torno a casa, rinuncio agli uffizi, prendo le strade meno popolate Barra di ieri via di San Marrottino, questa piazzetta quando ho a casa, la riparo Ora faccio casa di dente, questa è la casa di dente, vado dritto in via dei pandolfini Sei fuori dalle direttrici del traffico pedonale La pedonale è quella qui Qui c'è un po' di traffico Questa è una chiesa pazzesca Qui c'è una chiesetta bellissima Qui c'è un po' di traffico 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 E allora si sarà un'alternativa Grazie